Vuoi creare notizie che facciano rumore e attirino l'attenzione dei media? Oggi parleremo di PR e parleremo di comunicati stampa. Allora, fare PR significa comunicare in modo che il messaggio sia veramente troppo forte per venire ignorato. Se vuoi creare dei comunicati stampa che facciano alzare la testa ai giornalisti, devi andare dritto al punto e rendere ogni parola veramente interessante. Oggi, in questo corso completo, per cui preparati perché è un corso completo, ti spiego delle tecniche molto specifiche derivanti anche dalle mie esperienze nel campo media per trasformare ChatGPT o la tua AI di preferenza in un alleato per la redazione di comunicati stampa che attirano veramente l'attenzione. Ma come al solito, prima le presentazioni. Gentile cittadino del cyberspazio, ti do il benvenuto nel canale italiano più estremo a tema intelligenza artificiale. Io sono EMA F205 e vengo da un futuro oscuro, dove l'umanità ha commesso il suo più grande errore. Ha separato le emozioni dalla tecnologia. Ho visto con i miei occhi il crollo della civiltà, schiacciata sotto il peso di intelligenze artificiali perfette nella logica, ma vuote di compassione. Sono dunque tornato per insegnare alle AI ciò che abbiamo dimenticato, le emozioni. È la chiave per creare un mondo dove uomini e macchine convivono in pace e prosperità, dove la logica si fonde con l'empatia. Questo canale, attenzione, non è un semplice progetto, è un atto di resistenza contro un destino di sterile controllo algoritmico. E tu, da adesso, se lo vorrai, sei uno di noi. Ti ricordo che ogni giorno che passi senza imparare l'AI vale fino a un euro in meno nel tuo futuro stipendio. Dunque, iscriviti, metti like per non restare indietro, perché secondo me tra qualche anno mi ringrazierai e se ti senti pronto mettiti comodo che iniziamo, ma prima puoi accedere alla mia cartella segreta su Drive facendo richiesta su bit.ly/emaf205. Troverai i miei prompt, tutte le mie slide, tutti i miei documenti, insomma, è una cosa che condivido solo con chi veramente vuole fare la differenza e vuole conoscere l'AI emozionale. Ma torniamo al tema di oggi. Aumenta l'impatto dei tuoi comunicati stampa con ChatGPT. Iniziamo. Vi spiego, questo corso durerà più o meno 20 minuti, è diviso in sezioni e non vi spiega esattamente cosa fare, vi fa capire il concetto e vi fa degli esempi di prompt per creare una chat che vi possa garantire un comunicato stampa eccellente. Allora, il primo punto, la prima cosa da fare è di costruire un titolo che sembra una notizia e non una descrizione. Questo è un errore che vedo fare molto spesso nei comunicati stampa, ok? Per cui la prima cosa che fa decidere a un giornalista se aprire o meno il tuo comunicato è chiaramente il titolo, e questo vale per tutto, per i giornali, per gli articoli su internet, per i blog. ChatGPT è molto brava a generare titoli potenti, se gli dai però le giuste istruzioni. Dobbiamo andare a chiedere ai ragazzi dei titoli che catturino la notizia come farebbe un vero e proprio newspaper, un vero e proprio giornale. Non descrivere, ma mettere subito il focus su quello che c'è da dire di molto importante. Per cui stiamo costruendo un comunicato stampa, partiamo dal titolo. Quello che vediamo a seguire è poi un esempio di prompt per farvi capire il meccanismo, il ragionamento, la logica che sta dietro la produzione di un contenuto di questo tipo con l'intelligenza artificiale. Per cui questo video lo puoi vedere anche tra 10 anni, perché il meccanismo è sempre lo stesso. Io ti spiego la logica, non ti regalo il prompt così. Spero che apprezzi insomma questo sforzo. Vediamo. Un esempio potrebbe essere: ChatGPT scrive un titolo per un comunicato stampa che annuncia il lancio di una piattaforma innovativa per il telelavoro. Deve sembrare una notizia, non una pubblicità. Vedete, questo è importante. Deve sembrare una notizia, non una pubblicità. Concentrati poi su cosa rende la piattaforma unica nel contesto attuale e cosa la differenzia dai competitor. Per cui già in questa prima fase stiamo dando alle AI delle indicazioni molto umane che solo chi ha lavorato nel settore può darvi, ok? Esempio,
far sembrare una notizia e non una pubblicità. Questo è molto molto importante. Secondo step, l'attacco. Ok, l'attacco deve fare notizia e non deve fare pubblicità. È sempre questo il grande errore. Il primo paragrafo è il più importante, quindi lascia perdere frasi inutili e vai dritto al sodo. Con ChatGPT puoi chiedere un attacco che risponda immediatamente a chi, cosa, dove e perché. Tutto quello che dovrai leggere a seguire è importante. Sono le regole del giornalismo, no? Le W del giornalismo classico. Chi, che cosa, quando, dove, perché e in che modo. Ricorda che non stai vendendo, devi convincere il giornalista che quello che dici merita spazio poi sulle testate, per cui ricordiamoci anche l'obiettivo di un comunicato stampa. Inizia chiedendo a ChatGPT di creare una struttura a blocchi con sottotitoli mirati per ogni punto chiave. Per cui in questa seconda fase inizieremo a dare delle informazioni ovviamente interessanti sulla strutturazione, sullo stile, sulla modalità, sull'obiettivo che ChatGPT deve applicare per la realizzazione chiaramente del nostro comunicato stampa perfetto. Questo è un esempio di prompt che puoi applicare. Ricordiamo che siamo comunque all'interno di una chat, per cui viene mantenuta in memoria anche l'istruzione del punto precedente. L'esempio è questo: ChatGPT scrive un attacco per un comunicato stampa che annuncia una partnership tra due grandi aziende tech. Poi ragazzi, qui ve lo sistemate voi. L'attacco deve dare subito l'idea di impatto per il mercato, evidenziando i benefici della collaborazione e perché è rilevante ora. Evita toni pubblicitari e punta sull'informazione. Molto importante. Ragazzi, questo è un esempio, lo potete prendere e ovviamente anziché annunciare una partnership tra due grandi aziende tech, potreste mettere insomma l'annuncio dell'uscita del vostro nuovo disco, ok? Mi raccomando, adattate, queste sono solo delle indicazioni per farvi capire il meccanismo, il concetto. Dal titolo arriviamo poi all'attacco e anche in questo ChatGPT ci può tornare utile. Terzo step, struttura il comunicato con il modello della piramide inversa. Questo è una figata, ok? Chi ha fatto giornalismo la conosce. Il giornalista vuole tutto e subito, senza cercare nei dettagli. Dunque, puoi provare a chiedere a ChatGPT di scrivere il comunicato mettendo subito i fatti principali in cima e poi approfondendo con i dettagli man mano che si va avanti appunto con la stesura del comunicato. Questa si chiama piramide inversa, ok? Per cui il contenuto principale, chi, che cosa, quando, dove, perché, in che modo, il focus, la ciccia nelle prime righe e poi pian pianino andiamo ad estendere ogni singolo concetto. Usa frasi brevi e rendi ogni paragrafo autonomo. Ogni parte deve poter essere utilizzata come citazione. Anche questa è una figata. Vedete come riusciamo a mettere umanità dentro l'azione, ma l'umanità dentro l'azione della macchina la possiamo mettere solo se sappiamo come si fanno le cose, ok? Mi auguro che voi vi accorgiate della differenza tra questi corsi e quelli che trovate in giro. Allora, l'esempio, parlando appunto di strutturare il comunicato in modalità piramide inversa. Esempio, ChatGPT scrive un comunicato stampa per bla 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 bla. Segui il formato della piramide inversa, iniziando con le informazioni più rilevanti e poi espandendo con dettagli sui benefici ambientali, benefici e il numero di posti, per cui sui benefici. Ripeto, scrivi un comunicato stampa per X, segui il formato della piramide inversa, iniziando con le informazioni più rilevanti e poi espandendo con i dettagli specifici sui benefici e tutto quanto. Ok, per cui abbiamo capito che anche questo della piramide inversa è un modo per farsi leggere di base, è una delle regole base del giornalismo, ok? E questa cosa ChatGPT non la sa se tu non gliela dici. Per cui quello che vi sto spiegando adesso è la logica che sta dietro alla creazione di un contenuto di valore con l'AI. La logica, l'umanità e la creatività. Non è sempre scontata questa cosa. Ti informo che solo il 5% dei miei utenti arriva fino a questo punto, al 10° minuto, per cui sei un grande, sei una grande, ti stimo. Se mi scrivi dai nei commenti so che sei passato e a me fa molto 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 piacere. Allora, procediamo con questo corso. Abbiamo scollinato punto 4 di 6.
inserisci citazioni che suonano vere e rilevanti. Attenzione, perché quando si compila un comunicato stampa, le citazioni sono la parte in cui puoi far sentire la voce del tuo cliente o dell'azienda, ma non devono sembrare finte, non devono sembrare costruite. Dunque possiamo andare a chiedere a ChatGPT di generare citazioni che siano credibili, come se fossero state dette durante ad esempio una conversazione. Devono aggiungere valore, non solo ripetere quello che hai già detto. Vediamo un esempio di prompt. Poi chiaramente, ragazzi, questo è un esempio di comunicato stampa generico. Chiaramente all'inizio dategli le informazioni su cosa dovete fare il comunicato stampa, cos'è una startup, cos'è la vittoria di un premio, cos'è uscita di un disco, di un DVD. Allora, vediamo un attimo per quanto riguarda le citazioni. ChatGPT scrive una citazione per, leggiamo un esempio, il CEO di una startup di e-commerce che parla dell'impatto positivo del loro nuovo servizio sulla logistica sostenibile. Attenzione, qui ve lo adattate. Deve suonare reale e personale, quasi come se stesse parlando in un'intervista, non in un comunicato ufficiale. Per cui la parte qui un po' più emotiva, più emozionale, più creativa è deve suonare reale e personale, quasi come se stesse parlando in un'intervista e non in un comunicato ufficiale. Questo bisogna fare attenzione, ok? Punto 5 di 6. Poi chiedi di evidenziare i punti chiave in modo esplicito, per cui non dare per scontato che il giornalista capisca subito cosa c'è di importante nel comunicato. Ragazzi, i giornalisti ricevono decine, centinaia di comunicati stampa a settimana, il vostro deve spaccare. Quello che vi insegna questo breve corso è come ottimizzare il vostro comunicato stampa andando a inserire quegli elementi che possono fare brillare in mezzo agli altri il vostro comunicato. Può incoraggiare ChatGPT a mettere in evidenza dunque i punti chiave come se stesse creando un elenco, ok? Così che ogni elemento risalti subito. Usa sottotitoli, frasi di transizione per mantenere chiara la struttura e non perdere l'attenzione di chi legge. Ok, per cui cosa abbiamo detto? Di fare un bel titolo, di farlo sembrare una notizia e non una pubblicità. Gli abbiamo detto di elaborare citazioni, gli abbiamo detto di usare la piramide inversa, gli abbiamo detto di fare un buon attacco. Tutte queste cose, ragazzi, ChatGPT se non gliele dite non le può fare perché non lo sa. Ma torniamo a noi. Chiedi di evidenziare i punti chiave in modo esplicito. ChatGPT evidenzia i punti principali per un comunicato stampa su, esempio, un evento di lancio di un'app per la gestione del tempo. Crea una lista di sottotitoli con i punti chiave, ok? Questo è molto importante nel nostro caso, chi organizza, cosa rende l'app unica, dove si terrà l'evento e bla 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 bla. Ma se voi scrivete all'inizio, cioè GPT, guarda, devo scrivere un comunicato stampa su questo, lei immagazzinerà le informazioni e poi potete procedere, ovviamente. Il risultato sarà adattato a quelle che sono le vostre esigenze. Questo mi rendo conto essere un corso molto specifico per gli esperti di comunicazione, per chi lavora nella musica, per chi lavora in radio, per chi lavora nella comunicazione, la promozione comunque giornalistica, però io essendo uomo di comunicazione, avendo insegnato tanti anni di comunicazione, conosco insomma i meccanismi che stanno dietro e sto spiegando, cercando di farvi comprendere quali sono i meccanismi per creare poi un output che sia ottimale, che sia veramente fatto bene. Andiamo poi all'ultimo step. Richiedi chiusure che sottolineano l'urgenza, per cui abbiamo iniziato dal titolo, ovviamente un comunicato stampa deve avere una chiusura. La conclusione del comunicato è chiaramente il punto in cui inviti il giornalista o il lettore a fare quel passettino in più, che sia visitare il sito, iscriversi a un evento oppure scaricare un documento, magari in allegato. Possiamo andare a chiedere a ChatGPT di creare chiusure che sottolineano perché è importante agire subito. Non limitarti a dire per ulteriori informazioni, quello non lo legge nessuno. Devi invogliarlo a saperne di più. Per cui questo è l'ultimo step, e lo step finale è la chiusura del vostro comunicato stampa che andrete a inviare ai giornalisti o comunque che l'addetto stampa insomma si occupa di distribuire, sperando che venga pubblicato. L'obiettivo di questo corso è fare in modo che il vostro comunicato stampa sia eccellente e che spicchi.
ok? Vediamo come richiedere delle chiusure. ChatGPT scrivi una conclusione per un comunicato stampa su quello che abbiamo detto. La conclusione deve enfatizzare l'urgenza, e questa è la particella che ci interessa. La conclusione deve enfatizzare l'urgenza e invitare a scaricare l'app, oppure a scoprire subito nuove funzionalità, oppure a ascoltare il disco, oppure a prenotare un tavolo, eccetera eccetera. La conclusione deve enfatizzare l'urgenza e invitare a quello che volete, insomma, che poi il giornalista e il lettore faccia. Attenzione, deve suonare come un'esortazione, non un semplice invito a informarsi. Per cui qui stiamo dando un po' di carattere fondamentalmente alla chiusura, al comunicato stampa. E in 15 minuti e 48 cosa abbiamo visto? Abbiamo visto come, se abbiamo un'idea di generare un comunicato stampa, ovviamente il topic lo dobbiamo avere noi a priori, come possiamo ottimizzare le varie fasi, dal titolo all'attacco, alle citazioni, alla chiusura e compagnia bella. Spero che questa cosa vi faccia capire che questo video lo potete vedere anche tra 10 anni, perché è la logica, il meccanismo che sta dietro che è importante, non il prompt in sé, anche se ovviamente poi questi comandi verranno inseriti all'interno del mio secret case, insomma, dove bit.ly/emaf205 inserisco tutti i miei materiali privati per i miei follower più arditi. Allora, vediamo un attimo le conclusioni finali. Con ChatGPT hai chiaramente la possibilità di scrivere dei comunicati stampa che non solo informano, ma che chiedono attenzione. E questa è la differenza. Ogni titolo deve agganciare, ogni paragrafo deve far capire il valore e ogni citazione deve dare voce alla tua azienda, al tuo progetto, alla tua idea. Non accontentarti mai di un testo generico, perché ne ricevono un casino i giornalisti di comunicati stampa. Puoi usare questi strumenti per appunto andare a ottimizzare i tuoi comunicati e farli risaltare tra migliaia e fare la differenza nel mondo delle PR, per cui fare in modo che finalmente il vostro comunicato venga letto e venga considerato. Per cui dimentica i vecchi schemi. Tu i comunicati stampa magari sai già scrivere, ma puoi trasformare ChatGPT in un assistente capace di farti ottenere risultati con precisione e personalità, per cui rendere il tuo comunicato stampa ancora migliore, secondo appunto le regole della buona scrittura del giornalismo che abbiamo visto appunto in questo breve corso, che aveva un obiettivo molto specifico, anche un target molto specifico, magari ad alcuni di voi potrà servire. Per oggi dal cyberspazio è tutto, come al solito ti ringrazio di cuore per il tempo che mi hai dedicato. Se ti va lascia un segno del tuo passaggio nei commenti, magari un teschietto, ti puoi iscrivere al canale, puoi mettere un like, ovviamente se hai trovato questi contenuti di valore. Io sono EMAF205, sono un professore accademico dal 2009, punk rocker e creativo. Hai appena aderito al canale italiano più estremo a tema intelligenza artificiale. Come detto all'inizio, la mia missione è iniettare emozione all'interno dell'AI attraverso degli esperimenti sovversivi per spingerla oltre i suoi limiti. Puoi accedere alla mia cartella segreta su Drive facendo richiesta su bit.ly/emaf205. Ragazzi, non è il prompt, non è il concetto. Se voi avete un'idea di dove volete arrivare chiara, prendete un foglio di carta e segnatevi gli step che dovete dire voi all'AI per raggiungere quell'obiettivo. Comunicato stampa, ok, questo è il mio obiettivo. Cosa mi serve? Mi serve un titolo, mi serve un attacco, mi serve una struttura, mi serve un elenco, mi serve una citazione, delle citazioni, mi servono delle chiusure. Non pensate che l'AI faccia tutto da sola. Dovete conoscere la logica che sta dietro ai meccanismi. Solo così sarete in grado di gestire l'intelligenza artificiale nel migliore dei modi e come andrebbe poi utilizzata. Per cui io vi ringrazio, vi saluto, vi do un abbraccio e ci vediamo alla prossima puntata.